Ritarda in questo giorno importuno il parto, lascia i tuoi versi gelare sotto la bianca neve, non farli diventare corpo scontato, estraneo, reo confesso del sentire solitamente solitario. Ogni mia confessione srotolare la matassa deve, attendi che voli via, adorata poesia, non voglio che sia tra noi la solita inguaribile malinconia.